cosa abbiamo fatto cosa abbiamo fatto se non ripetere l'amore come fosse una poesia a memoria che nessuno ha scritto e tutti hanno imparato e così sulla riva delle tue ciglia ho assaggiato l'acqua con le mani e mi son tuffato nel mare delle tue parole tu sei venuta a prendere il sole sulla mia bocca e la luna ci ha lasciati nudi per un'altra notte